Oggi si celebra il beato Alfredo Ildefonso Schuster. Il nome Alfredo ha origine tedesca e significa nobile e saggio nella pace. Il 30 agosto è la giornata internazionale dei desaparecidos, dei detenuti soggetti a sparizione forzata. Decine di migliaia di casi di sparizioni forzate rimangono irrisolti e a questi si aggiungono nuovi casi ogni anno. Le sparizioni forzate continuano a essere usate dai governi come strumento di repressione per mettere a tacere il dissenso, eliminare gli oppositori, perseguitare gruppi etnici, religiosi e politici. In occasione della giornata mondiale, il gruppo di lavoro delle Nazioni Unite sulle sparizioni forzate ha dichiarato di aver affrontato più di 50.000 casi da quando è stato istituito nel 1980. Attualità, politica, spettacolo e tantissima ironia in pieno stile americano sono gli ingredienti che hanno costruito il successo del David Letterman Show, il più popolare talk show statunitense trasmesso dalla CBS. Il programma è andato in onda la prima volta il 30 agosto del 1993 negli studi del Ed Sullivan Theatre di Broadway. Sapete cos'è il metamerismo? È il motivo per il quale a casa siete convinti di aver abbinato borsa e scarpe dello stesso colore e poi vi ritrovate fuori casa e magari in ritardo e guardandovi c'è qualcosa che non vi convince. E non si tratta di moda, ma di fisica. Si tratta infatti di un effetto ottico tale che l'occhio percepisca la stessa sensazione di colore in presenza di una sorgente luminosa e sensazione differente in presenza di un'altra sorgente. Buon weekend ai 12. Oggi la Luna è decisamente molto più clemente, fa pace con Giove trasformando una quadratura in trigono e comincia seriamente a dialogare su progetti lavorativi importanti con Saturno e Nettuno. Vediamo cosa dicono gli astri. Ariete, per voi buone notizie in arrivo, sembra che quanto abbiate maturato, soprattutto nella giornata lavorativa di ieri, vi serva oggi da stimolo per progettare e pensare in grande. Toro, per voi la Luna si fa comunque più clemente, una luna d'uscita che in serata sarà già in Sagittario e avrà smesso di agitare le vostre emozioni, quindi tornerete dolci e passionali con il partner. Gemelli, la Luna comincia a creare delle tensioni che hanno a che fare con delle aspettative, con delle risposte. Fremete un po', ma non commettete il solito errore tipico del vostro segno zodiacale di essere impazienti, perché tanti altri pianeti testano per voi altre possibilità che ancora non vedete. Cancro, per voi Giove sta facendo dei veri e propri miracoli, proprio perché nei vostri gradi zodiacali si riaccorda con la Luna e si connette con tutta una serie di zone dello zodiaco che sembrano auspicare al meglio e sembrano portare una soluzione finalmente nella vostra vita che riguarda la vostra situazione di coppia. Leone, la vostra giornata oggi vede la bella Venere avere degli ottimi rapporti con Saturno, con Nettuno, con Urano, quindi una Venere pronta a stupire, pronta a fare la prima mossa, e da bravi leoni saprete stupire e affascinare tutti. Vergine, per voi il Sole sembra avere un unico rapporto per adesso con gli altri pianeti, che è la quadratura con Urano, per cui sempre questa sensazione di disagio, di tensione. Sono giorni un po' complicati perché appunto aspettate trepidi delle risposte e siete talmente pieni di speranza probabilmente da concentrarvi solo su quello. Distraetevi col partner, l'amore c'è ed è molto più vicino alla vostra psiche di quanto non pensate. Bilancia, per voi la giornata oggi è all'insegna di quella quadratura Giove-Marte che vi rifà riflettere un po' su come gli altri potrebbero avere preso delle decisioni, per cui non sentitevi in colpa ma agite perché sapete che dovete dare una svolta importante alla vostra vita. Anche in amore non accetterete più compromessi o mezze misure. Scorpione, per voi oggi la giornata si semplifica notevolmente perché la Luna ancora nei vostri gradi quadrerà con Mercurio, il che poco importa visto che
dovrete solo stare attenti a non dire una parola di troppo, mentre invece i trigoni con Saturno e Nettuno auspicano bene per quello che riguarda il lavoro. Con Giove invece qualche ambizione e soddisfazione viene assolutamente compensata. Sagittario, per voi oggi la giornata è una giornata un po' emotiva, un po' pensierosa. La luna arriverà in serata nei vostri gradi, dando il via alle spiegazioni di tutta una serie di emozioni che prima non riuscivate ad esprimere bene. In questo troverete accoglienza e ascolto del partner. Capricorno, per voi oggi la quadratura di Marte dalla bilancia pesa un po' di più, soprattutto perché Giove vi obbliga a riflettere sulle mosse da compiere a livello pratico la prossima settimana e anche a riflettere un po' sulle spese possibili, quindi il weekend lo impiegherete un po' in una fase di progettazione. Acquario, per voi oggi la quadratura della luna si fa più sottile, si fa un po' più tra le righe e in serata non vi darà più fastidio, dando modo a Venere di esprimere un'attrazione un po' confusa, un po' ostacolata, ma sicuramente di grande presa e riuscita affettiva. Pesci, per voi oggi si semplifica un po' tutto, anche se la luna in serata potrebbe farvi sentire un po' stanchi e farvi sentire il bisogno di casa e di riposo, bene col partner in famiglia. Ai mondiali di atletica leggera di Tokyo, lo statunitense Mike Powell stabilisce il record mondiale nel salto in lungo, 8 metri e 95 centimetri. È il 30 agosto del 1991, un primato che dopo più di 20 anni resiste ancora. Immaginate di essere a una riunione di lavoro dove si sta discutendo una questione particolarmente complessa. Dopo un po' di dibattito e discussioni, uno dei vostri colleghi pronuncia una frase chiave che risolve il problema. Tutti si rendono conto che ha colpito il bersaglio. In inglese si dice hit the nail on the head, tradotto letteralmente come colpire il chiodo sulla testa. Jean Seberg, grazie a Jean-Luc Godard, raggiunge la fama internazionale nel film Fino all'ultimo respiro con Jean-Paul Belmondo. Negli anni 70 è all'apice della sua carriera, recitando accanto ai grandi di Hollywood come Burt Lancaster e Clint Eastwood. A Los Angeles conosce Romain Gary, scrittore e ambasciatore francese, con cui inizia una passione travolgente, nonostante entrambi siano già sposati. La sua attenzione per la causa antirazzista delle Black Panther attira l'attenzione dell'FBI, che inizia una campagna di diffamazione e discredito ai suoi danni. La pressione e le persecuzioni minano alla sua salute mentale, portandola a sviluppare deliranti idee paranoiche e tentare più volte il suicidio. Nel 1979, all'età di 40 anni, Jean Seberg viene trovata morta in un'auto a Parigi, in circostanze misteriose. Anche l'ex marito Romain Gary si toglie la vita un anno dopo. Ci salutiamo con la frase del giorno. L'unica cosa che dura tutta la vita è la vita, il resto è sempre precario, instabile e fugace. Vivete la vita appieno, iniziando da oggi, e fate qualcosa che vi faccia sentire bene. Non mancate domani, mi raccomando. Buona giornata dalla vostra Martina.